Maschere, Photoshop, un minuto, forse due. Ok, la prima cosa da fare è duplicare il nostro livello, quindi Command J sul livello selezionato e lo duplichiamo. In alto a sinistra andiamo a scegliere lo strumento selezione rapida, che può essere selezionato anche con la W. Selezionato, si verranno a creare due opzioni di scelta: seleziona soggetto o seleziona maschera. Clicchiamo su seleziona soggetto e il nostro soggetto verrà selezionato. Con il puntatore andiamo a sistemare la selezione e poi clicchiamo su seleziona e maschera. Una volta cliccato su selezione e maschera, in alto a sinistra andiamo a scegliere lo strumento migliora bordo, e invece nel pannello di destra ci assicuriamo che visualizza sia impostato su sovrapponi. Ci assicuriamo di aver impostato un colore rosso in opacità al 50%. Una volta che i nostri parametri sono tutti impostati, andiamo a scontornare il nostro cane. Più il diametro del pennello è piccolo, più siamo precisi e più la selezione risulterà migliore. In questo caso io sono andato un po' di fretta, però il risultato è più che accettabile. Ok, una volta finito di scontornare il nostro cane, ci assicuriamo che output sia su maschera di livello, clicchiamo su ok, andiamo sulla maschera appena creata, option più click e il nostro cane diventerà bianco. A questo punto andiamo a sinistra, pennello, impostiamo un'opacità al 50%, un colore nero e lo mettiamo in soft light. Possiamo pure aumentare la dimensione del pennello e andiamo a pulire in questo modo la maschera, levando delle imperfezioni. Una volta finito, riclicchiamo sulla nostra maschera ed ecco il risultato.